5, 4, 3, 2, 1, vai! Cartello destra 3 più 70 Destra 5 più 50 Arrepianti, sinistra 5 sconnesso, 50, occhio Buona così, sinistra 5, stacca, 50 e tornante destro Buona, buona così Destra 5 apre, 50, tornante sinistro Tornante sinistro, 40 Destra 4 più Per, sinistra 3 più corta, occhio umida 3 più corta, per, dosso Scende, sinistra 4 più lunga Più lunga, apre il palo Per, molta attenzione, sinistra 5, 50 Occhio, sinistra 5 di nuovo In destra 3 più, 3 più E sinistra 5 apre 100, buona dano Sinistra 4 più, 4 più 100 destri, occhio umido Cartello destra 5, per, sinistra 4 Sinistra 4, diventa 3 Attenzione alla casa in uscita 50 Al cartello destra 5 scompone 70 Arrepianti, destra 4 meno Occhio sporca 4 meno 50 Sinistra 5 vai 70 Attenzione al palo Cicang, stai a destra Sinistra 5 più Alla casa sinistra 4 più per Destra 4 lunga, chiudi in fondo 4 chiudi in fondo In, sinistra 3 In, destra 4 Per, sinistra 4 più Sinistra 4 più In, destra 5 apre In, sinistra 5 lascia Attenzione 100 Alla casa, destra 4 tieni In, sinistra 5 Occhio, destra 4 meno tieni 4 meno tieni In, ritarda sinistra 3 meno 3 meno 70 Alle piante Sinistra 3 meno 40 3 meno 40 Ritarda, rail destra 3 Gira 3 gira Apre 4 Per Apina rail sinistra 3 Più apre 3 più apre 100 Alle piante sinistra 3 meno 3 meno gira Qua Per Sinistra Sinistra 2 più tieni 2 più tieni In, destra 3 Occhio sporco Destra 3 Per tornante destro Tornante destro In Sinistra 4 apre 4 apre 70 Destra 4 meno In Destra 3 meno tieni 3 meno tieni Suddo sinistra 2 chiude al fondo 2 chiude al fondo 100 A rail Destra 3 meno 3 meno Per Sinistra 5 Per sinistra 4 meno In Destra 5 Diventa 4 Tieni Destra 5 Diventa 4 Tieni per Sinistra 3 più apre 70 A rail Destra 3 più Per Al cartello Sinistra 3 meno In In Destra 3 più Entra in sinistra 4 In Destra 3 meno Attenzione subito inversione sinistra Subito inversione sinistra Destra 3 più sale Buona così pulita Via via Destra 3 più sale Sinistra 5 50 Destra 5 In Entra sinistra 4 più 50 Al cartello sinistra 3 Per Destra 2 Destra 2 qui 50 sinistri A rail Sinistra 3 più Gira apre 3 più gira apre 50 E tornante sinistro Tornante sinistro Per Per Destra 4 In Destra 4 più Sinistra 5 apre Sinistra 5 apre qui 150 Al giallo destra 5 Per Destra 4 tieni In Ritardo a sinistra 3 meno 3 meno Occhio umido 3 meno In Destra 2 gira In Destra 2 gira Per Al rail Sinistra 2 Sinistra 2 qui In Sinistra 3 apre 50 Sinistra 3 meno In Destra 4 forse sporca Destra 3 meno Ritarda Destra 3 per Destra 3 meno Occhio sporca Destra 3 meno In Sinistra 2 meno Tieni Subito tornante destro 2 meno tieni Subito tornante destro Per Ritarda a sinistra 3 Diventa 3 meno In Buona Destra 5 apre Destra 5 apre qui 150 Tieni destra In tornante sinistro Tieni destra In tornante sinistro Al palo Destra Occhio sporca Buona Occhio le gomme Adesso Al palo Destra 3 più Attenzione Destra 3 meno Tieni sconnesso 2 meno Sconnesso In Sinistra 3 Occhio sporca Ritardo Tornante destro 50 destri Sinistra 3 più Apre 3 più apre Per Sinistra 4 meno 4 meno qui In No scusa Rail destra 3 più Destra 3 più Per Destra 3 più In Sinistra 4 più 50 destri Al rail Destra 4 meno Tieni In Tornante sinistro Scivola Tornante sinistro Scivola Occhio umido Cento sporchi Destra e sinistra 5 Per Sinistra 3 Tieni Diventa 2 Occhio sporca In Tornante destro Occhio umido Anche In Tornante destro Per Destra 5 Destra 5 qui 150 sinistri A rovescio Occhio destra 4 meno Tieni 4 meno Tieni In Sinistra 3 più Apre 3 più Apre qui Per Sinistra 2 più Sinistra 2 più Per Destra 5 Per Destra 5 scende E al palo Sinistra 5 Diventa 4 Tieni Diventa 4 Tieni E subito Al rail Destra 2 gira Al rail Destra 2 gira Qui Per Destra 4 più E alla piatta Sinistra 2 più Corta 2 più Corta 100 Alla legna Sinistra 4 meno 40 40 4 meno 40 E destra 3 Destra 3 qui 100 sconnessi Occhio umido Buona 100 sconnessi Al cartello Sinistra 4 più 100 Attenzione Al palo Sinistra 5 100 Alla casa Tieni destra Occhio Per Sinistra 3 meno 3 meno Buona Per Destra 5 apre 5 apre qui 50 Dosso Destra 5 50 E attenzione E attenzione Al rail Tornante sinistro Dai che siamo alla fine Tornante sinistro 50 Alle piante Destra 4 In Destra 2 Gira sale Occhio sporca 2 gira sale Occhio sporca Per Destra 2 più 2 più Sinistra 2 meno sale Occhio sporca 100 destri 100 destri Al palo Sinistra 5 50 E sinistra 4 Buona